Conta, eh! Andate! Cazzo che sfudo! Complimenti! Scusate, quanti anni avete? Non mi fa ridere! L'ingegnere è bene, l'hai studiata bene, eh! Cagliattaria è calcata! Quando vi è finito la gara ti spiego anche una cosa ingegneristica legata all'appunto del nostro. Non sto scherzando, eh! La scritta! Tu vedi quell'ingegneria serve anche quando fai la cazzata! Ma hai detto niente io, eh! Ah, ok! E' un colpo! E' un colpo! Pronto? Aspetta il mio! Non mi ha mai fatto, eh, raga! Ti sputo ogni notte! Perché io sono conosce, mi sveglio alla mattina, prego del nostro. No! No! Ah!